Antonello Rizza, di origine siciliana e di formazione artistica presso la scuola romana, risiede a Roma dal 1949. Oltre ad aver compiuto gli studi classici e artistici, ha frequentato l'Accademia di Belle Arti in Roma. È stato allievo di illustri maestri quali Oppo, Guzzi, Del Debbio, Avenali, Rivosecchi, Mariani, Fasolo, Guttuso, Maccari e Dottori. È arrivato alla pittura attraverso una gamma di esperienze disegnative e figurative, dall'incisione alla scultura. Incide fin da giovanissimo, con un bulino, su marmo nero del Belgio, con una tecnica tutta personale e mai eseguita da altri, panorami e personaggi illustri. Papa Giovanni Paolo II, la regina Elisabetta, Fabiola, J.F. Kennedy, Gronchi, eccetera. Durante gli studi accademici, affascinato dalle bellezze architettoniche di Roma, esegue molti disegni di piazze, chiese e fontane della città eterna. Tali esperienze vengono superate da una ricerca interiore e da meditazioni personali sui misteri del cosmo, dai quali scaturisce la tematica cui adesso principalmente si ispira, l'universo astronomico. Il suo talento artistico, nonché il suo amore profondo per la pittura, coincide con il suo studio continuo dei problemi umani. La sua opera, che ha ottenuto ampi riconoscimenti di critica e di pubblico, è fatta di esperienze vivaci e stimolanti nel superamento del figurativo tradizionale. Importanti rassegne della sua attività artistica sono state organizzate in Italia e all'estero, a Siracusa, Palermo, Padova, Roma, in Olanda, in Australia, eccetera. Le sue opere si trovano nelle più pregiate collezioni italiane e straniere, a Roma, Quirinale, in Belgio, Palazzo Reale, in Inghilterra, Buckingham Palace, negli Stati Uniti, Casa Bianca, in Australia, sede del governo, e in Finlandia, Museo delle Scienze. Chissà, chissà le stelle, che cosa sono e sanno, che cosa penseranno nel gran mistero dell'immensità. Chissà. Chissà le stelle, chissà se sono perle, chissà se sono frammenti di vulcani celesti in eruzione, oppure sono il niente, di tutto il niente dell'umanità. Chissà, chissà le stelle, chissà se sono gli occhi degli uomini già morti, purificati dall'iniquità. Chissà, chissà le stelle, chissà se son parole, chissà se son bugie di un gran groviglio di malinconie. Chissà, chissà le stelle, chissà se sono quelle della grande esplosione del creato, quando nacque l'amore dagli occhi del Signore. Chissà, chissà le stelle, se sono le procelle, se sono le scintille del grande fuoco che ci annienterà. Chissà, chissà le stelle, sono, saranno eterne? Si ammaleranno un giorno di vecchiezza o sono invece eterna giovinezza? Chissà, chissà le stelle, se un giorno voleranno ancor più in alto, verso l'estremo vertice di Dio, per togliersi alla gioia dei mortali, per punirci dal male. Chissà cosa son io. Io che mi sento sperso sulla terra. Son vittima o son reo di tanta guerra? Su questa faccia mia
si alternano una lacrima e un sorriso. Inferno o paradiso? In fotogrammi densi di follia. E le domande vanno all'infinito. E le domande sono sempre quelle. Chissà, chissà le stelle. Chissà, chissà le stelle.